cosa c'entra lui? non lo so, non capisco e ci vuole il ma aspetta, partiene qua è già in giro per il campetto guardate le tavolate, va non vuoi farciare io? ooooh che vaia? ooooh che vaia? ooooh che vaia basta vuoi il vino? no no io no in questo c'entra lui? non capisco vuoi il vino? il grinch invitato anche il grinch